Di Laura Barone, guardami. Mi vedi? Sono io, quella goccia di stella seccata sul tuo cuore, e mentre tu dormi in siderali illusioni, come naufrago appeso alle mie crocefissioni, ti osservo, e ad ogni sguardo cresce lo sgomento che nel cielo fissa il mio sangue in un tormento. Mi devi il tempo, il vento, le stagioni, il sole perso in mare, il mantello di un angelo che sa amare. Mi devi il mio corpo fatto a pezzi, l'oracolo benigno, un canto lento, un nuovo calendario, le mie emozioni, un viaggio lieve e un binario denso di stazioni. Mi devi un quit, un campo, una chitarra, le note della gioia, un'ala tesa, un mondo senza offesa. Ridammi la voragine di un sogno, e canterò dal nulla del mio io, preghiere tempestose in ogni luogo. E come maggio disperso nelle nebbie, ti donerò preziose lacrime, che si confondono col cielo, e tornerà nella mia luce un suono, chiedendoti perdono. Grazie per la visione!